Buon pomeriggio a tutti, gentili spettatori di Sport Sicily in diretta dal campo di Tommaso Natale. Oggi si affrontano Vis Palermo contro Atena per la sesta giornata del campionato regionale Under 17. Le squadre in questo momento lottano per un posto in zona playoff d'alta classifica. Sicuramente sarà un match molto equilibrato. Ovviamente vediamo adesso a leggere le due formazioni. Per prima la Vis Palermo con Russo tra i pali, con la numero 2 De Giorgio Emanuele, con la numero 3 Ignoffo Giuseppe, con la numero 4 Arena Riccardo, con la numero 5 Macaluso Flavio, numero 6 Agnello Giacomo, Di Caccamo Claudio con la numero 7, Giaccone Matteo con la numero 8, De Luca Francesco con la numero 9, con la numero 10 Terzo Danilo, con la numero 11 Visconti Antonino. Per quanto concerne invece l'Atena, abbiamo Giambrone in porta, Mulè, Alessio, Di Stefano Giovanni, Puma Valerio, poi con la numero 5 Cuscio Luca, Bartolomeo Daniele, Agati Santo Emanuel, con la numero 8 Marella Raimondo, con la numero 9 Tirone Gabriele Antoni, con la numero 11 Chiarelli Beniamino, con la numero 10 Giorgio Antonino. Sembra davvero tutto pronto e a breve inizierà la gara. Sarà la partita con l'Atena a battuta di questo pallone, lo giocherà Marella. Si attende solo il fischio del direttore di gara. È iniziata Vis Palermo Atena subito con questo scambio e un lancio in avanti, è provato subito uno schema qui l'Atena, il primo lancio lungo della partita anche per il Vis Palermo con De Luca che ha mancato il controllo. Adesso lancio in avanti ancora una volta da Cuscio, insiste anche qui Giorgio Antonino, ma niente da fare, rimane in possesso la Vis Palermo. Ha trovato un passaggio in profondità De Giorgi, fallo laterale a favore della squadra in maglia nera. Palla in avanti, un rimpallo, un colpo di testa, allora De Luca si impossessa la palla e va con un passaggio in verticale a cercare il compagno Visconti, ma si trasforma tutto in un nulla di fatto. Colpo di testa, adesso prova un altro lancio lungo di Palermo, sempre in direzione di De Luca. Sembra questo lo schema iniziale, cercare la punta. Adesso altro traversone, l'ennesimo di questo inizio di gara. Riconquista la sfera la squadra Atena con Agati. Adesso si va dall'altra parte, occhio perché forse c'è un tocco di mano da parte di Visconti, infatti subito ravvisato dal direttore di gara, e quindi si ripartirà con questo calcio di punizione. Andrà la battuta capitano dell'Atena Bartolomeo, che va col lancio in avanti a cercare il proprio attaccante, prova a girarsi anche molto bene, servito Agati va sulla destra, occhio perché c'è una scivolata, è bellissima la riconquista palla da parte di Ignoffo e adesso prova ad uscire palla al piede, ancora Ignoffo, lancio in avanti a cercare De Luca, prova a salire la Palermo, ma l'Atena l'ha recuperata al lancio in avanti, colpo di testa, ma occhio perché può essere interessante questo pallone per le parti di Agati. Avanza adesso col baricentro alto l'Atena, fallo laterale, batte Mulè, palla dentro, prova con sponda, ancora Mulè insiste, altissimo sul baricentro della squadra blu, prova a destreggiarsi Tirone, il pallone spazzato lungo, è uscito direttamente dal campo ma verrà subito rimesso in gioco.
gira palla adesso l'Atena, palla lungo, ribattuta, colpo di testa, poi si rimpossessa la sfera Bartolomeo che è praticamente altissimo, ma è meglio tornare indietro, allora si va direttamente da De Luca. Adesso prova ad uscire ancora una volta, l'Atena palla al piede, in possesso di palla, Tirone deve tornare indietro, servito Mulè per Agati, servito uno schema, adesso De Luca torna in pressione, occhio perché rischia di perdere la sfera qui il capitano dell'Atena, ma si ritorna ancora una volta indietro e riesce a consolidare il possesso la squadra blu in qualche modo. Mulè uscì in avanti, servito da Agati, può seguire una sponda per Tirone, Agati va via, ancora il set dell'Atena, chiuso in fallo laterale. Pallone lungo, manca il colpo di testa Mulè, adesso prova ad andare De Luca, ma alta ribattuta, altro colpo di testa a cercare De Luca, un po' timido nell'uscita il capitano della Vis Palermo, allora prova ad uscire, palla al piede De Luca, intercettato fallosamente da parte del giocatore della Vis Palermo, allora riparte subito l'Atena, dall'altra parte un pallone per Chiarelli che non è riuscito a controllare, allora prova a risalire ancora una volta la squadra in maglia nera, si torna direttamente da Giambrone che tocca il suo primo pallone della partita. Si guarda intorno qui l'estremo difensore dell'Atena che adesso va a lancia lunga a cercare ancora una volta Chiarelli, colpo di testa e poi si va direttamente dall'altro portiere russo che la gioca subito. Sale il campo, ma male qui il passaggio in profondità da parte di De Giorgi e allora ne può approfittare Tirone che va via. Tirone sfida la difesa avversaria, punta ma Caluso lo salta in qualche modo, ma attenzione perché Tirone è andato veramente via molto bene e poi chiude con un gesto di stizza qui Arena e guadagna anche rinvio dal fondo perché forse gli ha gettata direttamente addosso all'avversario russo. Preferisce giocare da dietro, adesso sale la Vis Palermo che prova a consolidare un possesso trovato poco e nulla in questo inizio di gara, intanto sponda di Tirone, adesso l'Atena è in zona d'attacco nuovamente, palla dall'altra parte per Agati, prova a girarsi in qualche modo Giorgio, fallo laterale adesso, batte Mulè. Se si può costruire qualcosa lì, sicuramente la posizione è invitante per una sponda di testa, vediamo cosa succede. La mette in mezzo, anzi no, preferisce un pallone mezzo in profondità, la mette in mezzo ad Agati, prova un colpo di testa e il pallone arriva direttamente tra le mani di Russo, un tentativo ostentato da parte di Chiarelli con un colpo di testa facile da bloccare per l'estremo difensore della Vis Palermo. Allora l'Atena comunque va in avanti, pallone per De Luca, prova a controllare, il direttore di gara ferma nuovamente il gioco e allora sarà fallo laterale dall'altra parte. Si incarica della battuta di Stefano, la gioca direttamente in avanti, palla per Chiarelli, si è mosso nello spazio Giorgio ma non è stato visto, alla fine c'è un calcio di punizione a favore della Vis Palermo, fallo in attacco causato dall'Atena. Oggi ritenuta squadra ospite. Pallone in avanti, cerca una sponda De Luca, il pallone non lo raggiunge, allora prova a destreggiarsi in qualche modo di Caccamo, ma il pallone è uscito, sarà fallo laterale, batte di Stefano. In avanti, colpo di testa, prova ad andare Tirone, chiude la retroguardia della compagine nera, palla in avanti, si cerca in qualche modo di Caccamo che perde il contrasto, allora sale l'Atena, fallo, invece no, il direttore di gara non lo ravvisa e adesso sì, calcio di punizione a favore della Vis Palermo con un attimo di ritardo, forse con un contrasto in più
direttore di gara ha deciso così, sembra una decisione abbastanza corretta. Adesso se ne occuperà Agnello di giocare questo pallone, intanto si allarga subito Ignoffo per ricevere, vediamo se giocherà oppure andrà a lungo. Si va direttamente in avanti a cercare ancora una volta De Luca, un po' disturbato dall'avversario, poi pallone allontanato. Adesso deve uscire in pressione senza paura qui Agati, ma il pallone è diritto dall'altra parte, allontana Di Stefano, pallone per Chiarelli che prova ad andare via. Chiarelli cerca una palla verticale a cercare Tirone, ma chiude con tempismo Macaluso, e allora insiste la manovra della Vis Palermo, un po' disordinata. Al momento regna l'equilibrio, 0 occasioni, portieri praticamente mai chiamati in causa se non per qualche smistamento di palla. Adesso è la Vis Palermo a gestire la sfera con questo fallo laterale, lo giocherà De Giorgi, il capitano. Palla in avanti, non trovato De Luca, pallone spazzato dall'Atena, prova a controllare Tirone, alla fine si trasforma in una sponda, si è sganciato Giorgio, è andato in mezzo Tirone, Giorgio lo vede, palla dentro, Tirone manca il controllo, allora arriva ad Agati che può calciare, Tirone altra occasione, e la rete dell'Atena, la sbloccano i blu questa partita, ha segnato Tirone con la maglia numero 9. 1-0 adesso il parziale al campo di Tommaso Natale. Questo è una situazione importantissima visto l'equilibrio che fino a questo momento ha regnato nel match. E adesso è cambiato il parziale, conduce la squadra di casa, anzi scusate, è la squadra ospite ad aver siglato il gol, che l'Atena non è in casa. Piccola correzione al tabellino e adesso il gioco prosegue con la Vis Palermo ad inseguire, decisivo Tirone a sbloccare la pratica, e adesso il direttore di gara ravvisa un calcio di punizione ai danni dell'Atena, si lamenta un po' il capitano della Vis Palermo De Giorgi, ma la decisione arbitrale è questa. Andrà a battere questo calcio di punizione l'Atena, vediamo se si può concretizzare in un'occasione per il raddoppio. Palla lunga, occhio perché il pallone è interessante tra le parti qui di Chiarelli, che comunque era in posizione irregolare, allora il gioco viene fermato giustamente dall'arbitro e quindi si riparte con questo calcio di punizione battuto nel proprio terzo di campo alla Vis Palermo, che prova a uscire a palla al piede, pallone in verticale, sembra un'uscita già preparata, provato a imbucare in qualche modo Mazzola. Va a ricevere ancora Mazzola, manca l'appoggio, insiste anche qui l'otto della Vis Palermo, la riconquista l'Atena, vediamo se andrà direttamente al lancio lungo, invece no, palla in verticale ed uscita palla per Marella che la gioca dietro da Mule si guarda intorno, passaggio impreciso, forse un po' frenetico, allora ripartenza Vis Palermo, ma e ha altre imprecisioni anche all'altra parte, adesso si sbaglia un po' troppo per le due squadre, ma è l'Atena in questo momento ad approfittarne. Tirone prova una sponda per Chiarelli, deve tornare indietro dal compagno, ma è semplicemente ripartenza Vis Palermo, bellissimo il tempismo nella chiusura di Puma. Il match adesso si fa nettamente più intenso, molti più duelli, che le imprecisioni sono comunque sintomo di frenesia. Fallo laterale, batte De Giorgi. Si cerca la soluzione per la propria punta, infatti è così, De Luca va alla sponda, manca il duello, allontana molto bene Bartolomeo, il pallone è ancora dall'altra parte, lotta Giorgio, cambio di gioco, ma c'è solo D'Agati a ricevere, Mule controlla, vediamo se va per vie centrali, gioca adesso con il fraseggio l'Atena, ma rischia un po' Mule sulla pressione dell'avversario, allora calcio di punizione per l'Atena, il direttore di gara costretto a fermare spesso e volentieri il gioco per questi strattonamenti, questi contatti
anche di neanche così tanta foga agonistica, ma sono comunque da ravvisare. E allora andrà la battuta Bartolomeo di questo calcio di punizione. Vediamo se trova una soluzione in avanti. Bellissima l'uscita da parte di Russo con i pugni. E adesso Giorgio prova a coordinarsi in qualche modo. Un pallone che viene rimpalato più volte da entrambe le squadre. Allora insiste l'Atena, prova adesso il contropiede. Lavis Palermo con Mazzola che accelera. Ancora l'11 del Lavis. Mazzola punta tutti, adesso prova questo pallone in profondità per De Luca, zona tiro per lui, rimpallato ma De Luca non la perde, palla dall'altra parte, occasione Vis Palermo, conclusione svirgolata di un nulla di Caccamo. E forse questa è la reale prima occasione della partita della compagine padrone di casa oggi, perché in effetti non ha prodotto praticamente nulla tra le parti di Giambrone. Adesso si va subito in avanti con la sponda di tirone non perfetta tra le parti di D'Agati, la riconquista ancora la Vis Palermo, bellissimo il gioco, la giocata da parte di Caccamo, ma riconquistata alla grandissima da D'Agati, che adesso lotta col terzino avversario, la riconquista ancora una volta di Caccamo, va dall'altra parte da De Giorgi, lancio lungo in profondità a cercare De Luca che non era in zona sponda, allora da anticipo molto bene alla retroguardia ospite, tirone, palla per lui, l'autore dell'1-0 che al momento decide la gara. Giorgio si guarda intorno, c'è anche l'appoggio di Bartolomeo ma preferisce giocare in avanti, palla in verticale, Chiarelli, palla in mezzo adesso a cercare tirone, allontanata la retroguardia avversaria, match intensissimo, Vis Palermo che si difende, palla per Mulè che va per via laterale, bellissima la giocata di D'Agati, stroncata dall'intervento di Gnoffo che rischia anche un cartellino qui. Infatti il direttore di gara forse lo sta avvisando, l'entrata è stata abbastanza irruenta, forse non cattiva, ma è comunque calcio di punizione per l'Atena. Si occuperà della battuta Antonino Giorgio. Vediamo cosa succede. Pochissimi uomini dentro l'area di rigore, tutti a ridosso, ma sicuramente ci sarà un inserimento di massa nel momento in cui il pallone sarà battuto. Infatti è così. Palla dentro, occhio, la deve bloccare Russo, la fa sua, deve far ripartire i suoi velocemente perché l'Atena è leggermente sbilanciata ma non più di tanto. E allora è così, ripartenza, prova ad accelerare, palla al piede, Giaccone. Il direttore di gara non è d'accordo. Però ci fa proseguire il gioco, voleva una spinta l'arbitro, adesso giustamente insiste, chiede più attenzione il tecnico della Vis Palermo, carica i suoi, vede che ci sono spazi da aggredire, che l'Atena quando attacca accompagna con tanti uomini, questo può essere un fattore favorevole alla Vis, il contropiede può colpire, intanto pallone in avanti a cercare Chiarelli, il colpo di testa di De Giorgi, pallone adesso tra le parti di Giaccone, palla in avanti, insiste Giaccone a lottare, impressiona ancora la lotta della Vis Palermo, ma il pallone ce l'hanno ancora quelli dell'Atena, pallone in profondità per Chiarelli che si è allungata un po' troppo, adesso si sente solo il tecnico della Vis Palermo. Ci sta credendo forse più dei suoi giocatori in sé in questo momento di difficoltà. Ora il match è lungo, siamo solo quasi al 17° di gara. Adesso portapalla centrale della Vis Palermo, rischia Gnoffo sulla pressione di D'Agati, sguscia via il 7, altra scivolata, stavolta è pulita da parte del 3 della Vis Palermo. Sponda di tirone, Mule, palla per D'Agati, prova ad andare via, ancora duello tra D'Agati e Gnoffo, stavolta lo vince il set dell'Atena ma senza molti risultati in questo momento perché il pallone comunque viene semplicemente smistato. Andrea Marella allontana il Vis Palermo, De Luca sponda per il compagno e poi lancio in avanti, solita manovra in costruzione da parte della Vis Palermo che si muove in modo abbastanza simile, tocco di mano da parte di De Luca.
riparte con questo calcio di punizione che batterà Bartolomeo, che va al lancio lungo. Stavolta non è così profondo, ma c'è il colpitese di Giorgio. Adesso rischia qui l'Atena, che preferisce allontanare il pallone, ma occhio perché c'è Chiarelli dalle parti di Giorgi. Chiarelli, altro duello dall'altra parte. Chiarelli, sempre sfida il capitano della Vis Palermo. De Giorgi mantiene la posizione e la riconquista. Prova a uscire palla al piede adesso la Vis Palermo. Ancora De Giorgi, chiuso. Molto bello l'intervento solamente di sacrificio da parte del centrocampista dell'Atena. Allora Giorgio fa muovere i compagni, lui tiene bene il pallone, allora la gira all'altra parte, cross in mezzo alle parti di Tirone. C'è anche D'Agati ad aiutare, la controlla il 7, ancora D'Agati, sfida Ignoffo, palla dentro, Tirone manca, non arriva neanche Chiarelli ed arriva direttamente a calciare Di Stefano, ma non è riuscito a inquadrare lo specchio della porta. Sempre molto avvolgente, pericolosa la manovra imbastita dall'Atena, molto più pericolosa. È meritevole di essere in vantaggio in questo momento. Russo in costruzione, non va al lancio la Vis. Vediamo se adesso con la conduzione dei centrali si cercherà una palla in profondità. È così, il pallone arriva direttamente tra De Luca, c'è uno spazio incredibile da aggredire, servito benissimo Mazzola. Mazzola preferisce alzarsi questo campanile con tempismo corretto. È uscito alla grande Giambrone. Il direttore di gara giustamente fa proseguire il gioco e non assegna alcun tipo di sanzione nei confronti dell'estremo difensore della squadra ospite. Forse qui Mazzola poteva fare di meglio. Allora non è Mazzola ma Visconti. Visconti poteva fare di meglio. È stato inutile alzarsi un campanile. Tanto pallone in profondità mancato, allora pallone finisce dalle parti di Visconti, ancora Vis Palermo, si va dall'altra parte, prova ad agganciare in qualche modo Giaccone, la perde, adesso il Atena riconquista la palla. Giorgio, c'è spazio per Chiarelli, pallone in profondità, lo chiude in qualche modo il 4 della Vis e allora palla dall'altra parte, ma è un regalo per De Luca, però si deve fare aiutare dai compagni, prova ad autolanciarsi qui un po' inconsciamente di Caccamo. Ignoffo sono alla carica, adesso accompagna la Vis, vuole questo pareggio ma per farlo deve far male al portiere avversario. De Luca si gira alla grandissima, da attaccante di mestiere, palla in mezzo, Visconti, manca l'appuntamento di un nulla con l'1-1 ed è veramente adesso nel concreto una palla gol per la Vis Palermo, sprecata però dal suo numero 11. Il direttore di gara va a rimproverare il mister della Vis Palermo, mister Demma. Giambrone va al lancio lungo, colpo di testa da parte del centrocampista della Vis, adesso prova a salire l'Atena, prova a controllare in qualche modo Giorgio, palla dall'altra parte per Chiarelli che torna indietro da Bartolomeo, molto duro l'entrata ma pulita da parte di Giaccone. Adesso è rinvio dal fondo, più che rinvio dal fondo la giocherà con le mani. Infatti è così, la gioca il compagno più vicino Russo, adesso si avvicina per costruire arena ma si preferisce andare in avanti. Giaccone, palla in verticale, non si capisce con Visconti, allora De Giorgi andrà al lancio in profondità, controlla, prova ad andare via, adesso Giorgio mi ha dato giù, non c'è fallo ma il pallone è impreciso, ancora una volta partita Giorgi, riconquista la sfera l'Atena, palla dall'altra parte per D'Agati che non è stato servito negli ultimi minuti, allora il 7 prova a riaccendersi nuovamente, torna indietro da Mulè, vediamo qual è la soluzione più vicina, costruisce in qualche modo Bartolomeo in avanti ma il pallone è impreciso per Chiarelli, lotta Tirone, vediamo se va in pressione anche D'Agati, si avvicina Tirone al centro dell'avversario che in questo momento è in possesso di palla, va al lancio lungo in avanti, deve accorciare il campo verso l'Atena se vuole rimanere alta, è così, allora pallone smistato Tirone, D'Agati, vediamo se va in mezzo, il pallone è uscito per il direttore di gara, ovviamente da qui è praticamente impossibile segnalare la reale correttezza della scelta,
ma quello che possiamo dire che è fallo laterale per la Vis e quindi stroncata in questo momento la manovra offensiva dell'Atena, ma che può tornare immediatamente a partire da questo colpo di testa. C'erano 3 maglie azzurre attorno al pallone, però il pallone della Vis, De Giorgi va in avanti, cercato De Luca che attacca lo spazio, occhio perché Moulet deve stare attento, De Luca va via, ancora fa valere il suo strapotere fisico, non così tanto esuberante ma è molto breve a sfruttarlo. E adesso andrà al fallo laterale direttamente Ignoffo, da cui è difficile inquadrare coloro che battono questi falli laterali dovuto a questa ringhiera. Ma comunque andrà la battuta. Parte Ignoffo, vediamo se va al colpo di testa, c'è una spinta da parte di Giaccone. Una semplice rinvio al fondo. Andrà Giambrone alla battuta. 23 sul cronometro. Giambrone va lungo, palla nel cerchio di centrocampo, finisce direttamente sul petto di Tirone che si muove molto bene, servito Giorgio che adesso deve allargare il gioco da Di Stefano. Si va dall'altra parte ma è un cambio di gioco sbagliato tra le parti di Moulet, allora la riconquista la Vis che la sprega con questa palla lunga, un continuo ribattere su e adesso va a duello anche molto bene, devo aggiungere Marella e adesso quest'ultimo viene messo giù e calcio di punizione a favore dell'Atena. Quindi c'è da capire qual è la scelta del direttore di gara perché a quanto pare non sarà calcio di punizione. Infatti l'esterno difensore della Vis Russo vorrebbe imbastire la sua barriera, però a quanto pare non ce ne sarà bisogno. Tanto un po' di ghiaccio spray. Per Marella si rialza un po' zoppicante ma speriamo sarà nelle condizioni di rialzarsi. Adesso il gioco può riprendere con la Vis Palermo in possesso di palla. Non si alza più di tanto la pressione dell'Atena che concede spazio agli avversari e allora può portare palla in libertà a Terzo che va a lottare con Bartolomeo, si torna indietro da Giambrone che va al lancio lungo, continuano queste palle lunghe un po' imprecise, un po' confuse, ma alla fine il pallone è per Tirone che tenta una sponda, adesso avanza anche Marella, bella soluzione in profondità ma che non raggiunge Chiarelli, adesso ci prova ad arrivare, poi è andato giù il giocatore alla Vis che si rialza immediatamente. Palla dall'altra parte per Ignoffo che va col destro, bella l'idea, De Luca si gira molto bene, porta palla ancora il 9 della Vis. De Luca, palla lunga a cercare il compagno, altra uscita bellissima, parte di Giambrone con i pugni e poi pallone allontanato dall'Atena. Tirone ne può approfittare ma è praticamente solo in mezzo a maglie nere. Ignoffo la mette giù, Ignoffo prova ad accelerare, pallone in profondità, rischia un po' di perderla questa sfera di Caccamo e allora preferisce andare al cambio gioco qui il 10 della Visconti. C'è Giaccone vicino, palla dentro per De Luca, intervento fondamentale da parte di Valerio Puma che mette il pallone sul fondo, ma sarà calcio d'angolo a favore della Vis Palermo che al minuto 27 è ancora sotto di un gol e vuole assolutamente rimettere in equilibrio una pratica che in questo momento si sta facendo difficile vista la solidità dimostrata da parte dell'Atena, che può essere comunque colpita da un momento all'altro perché la Vis ha qualità, allora andrà con questo calcio d'angolo
palla dentro, vediamo chi va, manca l'intervento qui Agnello e allora sarà fallo laterale. Si va al lancio lungo, ma il tridente è posizionato male. Allora Ignoffo, altro pallone in profondità a cercare Visconti, occhio perché gamba tesa qui, il direttore di gara non la ritiene pericolosa. Allora si lotta a centrocampo, Giorgio prova a combattere la riconquista, lui prova a far salire i suoi, palla per Chiarelli che adesso può andare in profondità. Chiarelli accelera, fallo laterale, vediamo per chi è per la Vis, non è d'accordo l'11 dell'Atena, ma la scelta è questa, quella del direttore di gara, e quindi Vis Palermo in possesso di palla. De Luca manca ancora una volta il colpo di testa, è una posizione di campo su questi falli laterali che non riesce ancora in qualche modo ad agganciare. Adesso prova ad andare, D'Agati messo giù da Ignoffo, ma il contatto è regolare, palla dall'altra parte, lancio, colpito in pieno il direttore di gara, ma c'è D'Agati a terra. Un po' di incomprensioni da un po' tutte le parti nel campo tra direzione arbitrale e squadre, per la scelta di direttore di gara giusta secondo i regolamenti di fermare il gioco qualora l'arbitro venisse colpito. Infatti è stato così e quindi si ripartiva con questo calcio di punizione, ma nulla toglie il fatto che D'Agati era a terra e quindi sarebbe stato corretto fermarlo a prescindere. E allora il gioco può riprendere con la Vis in possesso di palla, si va dall'altra parte, provano uno scambio qui De Giorgi e Arena, ma il pallone è impreciso. Si va in avanti, controlla e va in avanti adesso l'Atena. Pallone tra le parti ancora una volta di Tirone che aggancia col tacco, fa salire Giorgio, c'è anche Chiarelli lungolinea, servito l'11, può andare in mezzo all'aria, va dentro, Tirone deve solamente appoggiarla in porta, ma è mancato il tiro finale. Adesso prova ad andare anche qui Marella, ma ha sbagliato anche lui il passaggio. Allora prova ad insistere in pressione l'Atena con l'intervento questa volta mancato di Stefano, perché adesso è fallo laterale per la Vis, ma ha rischiato parecchio la squadra di casa di subire il raddoppio. Sarebbe stata anche la doppietta da parte di Tirone, che inspiegabilmente non è riuscita a appoggiare in porta questo pallone. Palla in profondità da parte di Giorgio, messo giù. Adesso smista palla la Vis Palermo. Va a lungo a cercare Giaccone, sponda per De Giorgi, può salire la Vis Palermo, si va a cercare De Luca che stoppa di petto, poi si coordina con una mezza rovesciata, ma che ovviamente si trasforma in un assist e non poteva mai calciare da lì, e allora si alza la pressione di Giaccone. Vis Palermo sempre altissima, pronta a tenere palla nella metà campo avversaria. In qualche modo ha provato anche questo tiro Visconti, ma era una posizione troppo defilata per inquadrare lo specchio alla porta. Più che altro era il suo corpo a essere posizionato male e di conseguenza la conclusione è uscita fuori in questo modo, che ovviamente non ha fatto male per nulla Giambrone. Ancora una volta tranquillo nei suoi pali, bravo nelle uscite, ancora non ha dovuto fare un concreto intervento tra i pali, semplici uscite e qualche lancio. Tanto Giorgio va al lancio lungo tra le parti d'Agati, chiude di testa la retroguardia della Vis, prova ad uscire in qualche modo di Caccamo, ma il pallone finisce tra le parti di Giaccone, poi si coordina Visconti, è arrivato il primo intervento di Giambrone con le mani, la prima parata bloccata facile, che adesso
adesso andrà al suo solito lancio lungo, vediamo se vince il duello tirone, lo vince ma non la tiene, e allora Di Caccamo viene in mezzo al campo, va a lottare il 9 dell'Atena, palla per Giaccone, si fa vedere lungo linea Visconti, ma il pallone per De Luca che fa un bellissimo controllo, una conclusione che poteva finire sicuramente meglio, palla alta, rinvio al fondo a favore dell'Atena, batte Giambrone ovviamente. Giambrone, stavolta il rinvio gli è venuto un po' male, ma ha provato ad aiutarlo in qualche modo il compagno con questo colpo di testa a rimettere in gioco i compagni, ma occhio perché è stato segnalato un calcio di punizione a metà campo, allora palla per la Vis, altra opportunità per stare comunque tra le parti di Giambrone per provare a far male. Vediamo con questo calcio di punizione che andrà a battere Agnello, la gioca corta, De Giorgi, ancora Agnello, palla dentro, adesso deve allontanare l'Atena, poi si coordina Visconti che manca il tiro, vediamo se ci prova il compagno, ma il pallone è dalle parti di De Giorgi, può metterla in mezzo, De Giorgi, attentissimo sul suo palo Giambrone, che l'ha addirittura bloccata, altra ghiotta occasione per la Vis Palermo, sprecata, sotto porta, Giambrone va a lancio lungo adesso, a cercare Tirone, manca Agnello l'intervento, e allora Tirone può andare, parata di Russo, sta arrivando D'Agati, vediamo se allontana Agnello, ha rischiato tantissimo qui il 6 della Vis Palermo che ha mancato il primo intervento, ha concesso a Tirone l'occasione di far gol e adesso il pallone rischia anche di uscire dal campo, ma il match in questo finale di primo tempo ne mancano 10, è intensissimo, occasioni da ambe le parti, ma è stato bravo Russo, come è stato bravo anche il portiere dell'Atena a tenere al momento il match non in equilibrio perché comunque è l'Atena a condurre, ricordiamo. Colpo di testa mancato da parte di Caccamo, lotta anche Visconti, poi mette giù Tirone, si appoggia a Giorgio che prova ad andare, ancora Giorgio, insiste il 10, punta l'avversario, lo salta anche molto bene Giorgio, sempre col mancino, conduce palla, non lo fermano e allora va dall'altra parte a giocare per il compagno, poi palla dentro a cercare D'Agati che in qualche modo deve tenerla in campo, D'Agati messo giù ma è fuori gioco perché forse qui si è andati vicinissimi al calcio di rigore per l'Atena, non segnalato, e allora palla in profondità, Ignoffo prova una sponda con De Luca e allora si va dall'altra parte, ha cercato di andare di testa Visconti ma è stato un po' timido nel farlo, allora palla in profondità da Giorgio, manca da Giorgi l'aggancio, intanto un po' di giochi di parole tra i cognomi in campo, appoggia qui e prova ad uscire palla al piede Arena, poi Ignoffo, ancora scambi, triangolazioni, la Vis gioca e allora va in avanti, chiude gli spazi Marella, Mule, D'Agati, Mule, l'Atena prova un po' ad addormentare la trazione offensiva avvolgente della Vis con questi fraseggi corti che permettono anche un po' di respiro e un po' di dominio che non fa male, allora Chiarelli va via, palla per Giorgio, ancora Chiarelli, solita situazione, Chiarelli in mezzo, chiuso alla grandissima da Macaluso che ha praticamente intercettato un intervento che poteva mettere in porta concretamente Tirone. Calcio d'angolo adesso. Batte Giorgio, palla dentro, c'è da quelle parti Bartolomeo, allora può ripartire la Vis Palermo con Terzo che fa salire i suoi, palla per Visconti che deve lottare con l'avversario, vince il duello qui Puma. Palla per De Giorgi, prova ad uscire l'Atena, sponda di Tirone, fa salire Chiarelli si è inserito anche De Giorgi ma non c'è D'Agati dall'altra parte, c'è solo Ignoffo che controlla, Ignoffo va col destro, palla in profondità, la chiude totalmente Bartolomeo, allora pallone in profondità per Giorgio che può andare in mezzo, Giorgio prova questa sponda per Chiarelli, la risposta di Russo a dire di no, ripartenza Vis Palermo adesso con De Giorgi, si prende gli applausi del pubblico, l'estremo difensore della Vis, ma è anche giusto.
che ha fatto un intervento decisivo per tenere ancora vivi i suoi. Subire un raddoppio adesso sarebbe stato deleterio, soprattutto per il morale della squadra di casa, che in questo momento sta facendo una partita comunque molto coraggiosa e anche generosa sul piano dell'intensità e della voglia di far male, nonostante l'Atena sia veramente una squadra con tante individualità importanti. Palla in avanti, prova una sponda qui Giorgio, il pallone è finito tra le parti di Chiarelli, anzi è stato al contrario, è stato Giorgio a conquistare la sponda, l'ha fatta Chiarelli. Andrea Giorgio alla battuta di questo calcio di punizione, vediamo cosa si può fare da lì. Ovviamente calciare sembra un po' proibitivo, ma sicuramente trovare un compagno in mezzo per un colpo di testa o per una sponda è l'ideale. Va Giorgio che sembra andare direttamente in porta, addirittura Russo la fa scorrere fuori. Palla in profondità. Giaccone ha mancato il controllo, adesso De Giorgi si arrabbia un po' con lui, anzi lo incoraggia. Adesso mister Demma pronto a effettuare una sostituzione, entrerà Marsala, vediamo al posto di chi uscirà proprio Capitan De Giorgi, che dà la fascia di capitano adesso ad Arena. Forse deve essere un problema fisico o non si sa, in questo momento difficile capire la scelta da parte di mister Demma, che comunque effettua il suo primo cambio e adesso si va a posizionare sull'out di destra Salvatore Marsala con la numero 15 sulle spalle. Vediamo se ci sarà un cambio tattico, ma in questo momento è difficile interpretare. Palla in avanti, mette giù, prova ad andare via Giorgio, molto bene l'appoggio anche per Di Stefano, ancora Giorgio, scambio tra i due, Giorgio insiste, occhio perché sa l'impressione Giaccone, sta rimanendo anche qui Visconti, ma l'Atena riesce ad ingannare la pressione avversaria, arriva D'Agati, adesso sta calando l'ombra sul campo del Tommaso Natale. Prova ad andare D'Agati che viene messo giù falosamente da Ignoffo. Vediamo se ci saranno ulteriori decisioni da parte di direttore di gara oltre la segnalazione del calcio di punizione, ma sembra di no. 5, anzi 4 dalla fine di questo primo tempo, vediamo se ci sarà anche ulteriore recupero. Non ci sono state particolari perdite di tempo, però forse tra la sostituzione il ghiaccio per un giocatore dell'Atena probabilmente, forse qualcosa può essere aggiunta a questa prima frazione di gioco intensa e gagliarda da entrambe le squadre. Tanto ci godiamo questo calcio di punizione dal limite. Andrea Giorgio, sembra molto più invitante questa mattonella rispetto a quella di poco fa per andare in porta. Va Giorgio che stavolta preferisce soluzioni in mezzo, ma è bravissimo il Russo con i pugni. Occhio perché sulla vista deve salire, prendere campo, rischia Di Stefano e contropiede Vis Palermo. Palla per Di Caccamo che deve sfidare assolutamente la porta avversaria. Di Caccamo va sul destro, ancora Di Caccamo, palla in mezzo, ma il pallone non è per Visconti, non è per nessuno, anzi è per l'Atena che allontana la sfera e adesso sarà calcio di punizione, sarà fallo laterale, scusate, a favore del Vis. Parte Ignoffo, De Luca va a lottare, invece rinuncia al colpo di testa, cosa che invece non ha assolutamente fatto Valerio Puma, che l'ha messa in calcio d'angolo. Adesso la Vis prosegue intensamente questo assalto finale prima del fischio che manderà le squadre nei spogliatoi dopo questi primi 45 minuti. Va dentro, corner praticamente gestito malissimo dalla Vis, che adesso può ripartire l'Atena.
con Giorgio, una finta, si vede che è il numero 10 della squadra per qualità. Adesso protesta la panchina dell'Atena, non è d'accordo con la scelta del direttore di gara e sarà fallo laterale per la Vis Palermo, che concede respiro e soluzioni. Questo qualche protesta da parte di mister Musumeci. Fallo laterale. Batte la Vis. Manca il colpo di testa De Luca. Adesso sì, col petto, insiste il 9. Ci prova più di tutti. Ed è calcio di punizione per la Vis Palermo. E si arrabbia tantissimo Giorgio con i suoi. Ma sembra impossibile segnalare calcio di rigore da lì. Infatti sarà calcio di punizione al limite. E praticamente si concluderà così questo primo tempo. Ovviamente in caso, come dicevamo poco fa, di non recupero. Ed è importantissimo per la Vis chiudere in questo modo la prima frazione di gioco, che sarebbe altrettanto importante andare negli spogliatoi con la parità di stabilità, ma per farlo c'è da far gol. Quindi vediamo battuta di questo calcio di punizione. Si posiziona la barriera Giambrone. Sembra andare Visco alla battuta, Visconti o De Luca. Uno dei due calcerà. Va Visconti! Tiro un po' blando che colpisce in pieno la barriera. Sono incoraggiato dai compagni dopo questo calcio di punizione battuto in modo un po' mediocre, ma c'ha il modo per riscattarsi con questo tiro rimpallato dall'Atena, che adesso si difende con le unghie e con i denti, ma prova anche a ripartire con Giorgio di qualità, prova ad accelerare su Arena, accelera ancora Giorgio, sfida tutti, chiuso alla grandissima da Marsala, che ricordiamo è subentrato. Fischia il direttore di gara perché c'è un giocatore a terra della Vis, credo si tratti di De Luca, che è l'unico a non essere intravisto all'impiedi, infatti è così, è lui. Sembrano migliorare le condizioni degli interpreti in campo. Una botta subita il giocatore della Vis, anzi forse era dell'Atena addirittura, o forse di entrambi, perché entrambi sono stati fatti uscire e adesso rientrare, ma il gioco adesso prosegue e il direttore di gara ha segnato ben 2 minuti di recupero da giocare, da vivere qui su Sport Sicily. Tanto chiude Di Stefano questi ultimi attacchi di questa prima frazione di gioco della Vis Palermo, che praticamente ha chiuso il campo, si è messa con i piedi nel cerchio di metà campo, non ha fatto più uscire l'Atena, se non con qualche lampo, ma è praticamente dominio Vis da più di 10 minuti. Chiude di testa intanto Marsala, ma follosamente. Calcio di punizione, andrà alla battuta Giorgio, anzi no scusate, Bartolomeo. Bartolomeo va al cross in mezzo, ma ci sono solo maglie nere sulla traiettoria.
deve far uscire questo pallone Arena di testa, passaggio sbagliato per Giorgio. Giorgio prova ad andare via, punta Marsala che adesso esce palla al piede, ancora Marsala ma insiste e ci crede più di tutti il 10 dell'Atena, non c'è fallo su di lui che gioca Bartolomeo, va dall'altra parte a cercare D'Agati, adesso un po' passato inosservato in questi ultimi minuti visto che non ha potuto sfruttare le sue qualità per ripartire, per far salire la squadra, non gli è arrivato neanche un pallone e quelli che gli arrivano sono così imprecisi, sono impossibili da controllare, ma mi sa che arriva la parola fine di questo primo tempo, 1-0 per l'Atena, ci prendiamo una pausa. Vincenzo, come ci si sente dopo aver fatto un grande cammino e adesso dopo la fine della tua lunga carriera? Normale, sono contento di quello che ho fatto in questo lungo cammino, come detto poco fa, quindi 18 anni di una lunga carriera dove ci sono state sicuramente delle grandissime gioie, qualche rammarico, però ci sta tutto, ecco. Tra le tue gioie ovviamente anche il Giro d'Italia. Che emozione hai provato a vedere questo nuovo percorso che per te sarebbe stato l'ideale, a vederlo così duro e se non sbaglio hai detto anche che sarà uno dei più belli, perché? Parto dal presupposto che questo Giro d'Italia è stato disegnato veramente molto bene, molto bello, particolare, è uno di quei giri che mi piace per come è stato disegnato, però chiaramente ne ho corsi veramente tanti e questo lo guarderò da un occhio diverso. Come sarà quell'occhio a maggio? Sarà un occhio effettivamente diverso da tutti gli altri e non so nemmeno io come sarà, perché lo vivrò in futuro, quindi avrò modo di viverlo come forse non l'ho vissuto mai, quindi sotto un altro aspetto, però è tutto da vivere, ecco. Posto che noi facciamo fatica a chiamarti ex ciclista, tu un po' in questa nuova dimensione come stai prendendo le misure? Lo sto vivendo benissimo, l'ho preso bene. Sono stati dei giorni fantastici, dei passaggi molto importanti dove c'è stato il pubblico che è stato molto, molto vicino, tante premiazioni, tanti momenti belli come questi dove si sono ricordate tantissime vittorie mie e lo vivo veramente con grande gioia. Ecco, tu un anno e mezzo fa, dopo il Giro di Sicilia, avevi parlato di Filippo Ganna, sei stato ottimo profeta su Filippo Ganna. Come vedi l'Italia del ciclismo, soprattutto per le corse a tappa? Quello che ha fatto Ganna non si discute perché è andato veramente molto forte negli ultimi anni, dimostrazione anche di quello che ha fatto adesso raggiungendo il nuovo record dell'ora, penso che passerà anche un bel po' di tempo prima che qualcuno glielo strappi via e sarà veramente molto difficile. Per quanto riguarda le corse a tappe bisogna attendere ancora un po' perché manca effettivamente un corridore che può conquistare un grande Giro d'Italia. Coach Labita, una fatica immensa, però per l'impegno, per il cuore che ci ha messo la squadra si può dire che è un passaggio del turno meritato questo. Diciamo che non ci speravo, però appena ho visto iniziare la partita e come abbiamo giocato ho detto che oggi era una partita da sudare ma si poteva vincere. Non purtroppo, ma diciamo che i rigori sono stati dalla nostra parte come la prima partita della Coppa di Divisione. Passiamo questo turno, andiamo ai 16esimi di finale e vediamo un po', ci riscattiamo un po' dalla sconfitta subita sabato in campionato e serve a fare morale anche questo. Ecco, si può dire che in questi 40 minuti c'era proprio la voglia di mettersi alle spalle quel pomeriggio col Città di Palermo. I ragazzi avevano voglia di riscattare questa sconfitta col Città di Palermo, che è stata anche una brutta sconfitta per il risultato, ma questa settimana diciamo che lunedì e martedì hanno lavorato bene in allenamento, visto che per ora li ho io sotto, dopo le dimissioni di Gianluca, li ho io sotto la mia cura e faccio da doppio allenatore per la prima squadra e under, e quindi mi hanno seguito e hanno fatto un po' quello che io avevo chiesto di fare, con molto impegno devo dire. E ora l'appetito viene mangiando, mercoledì prossimo sempre qui arriva il Regalbuto che ha battuto il Melilli, quindi un altro scalpo importante, continua queste squadre di A2 che vengono a fare visita a Real Termini. Diciamo che stiamo alzando il livello, vediamo dove possiamo arrivare con Regalbuto, ma io parto sempre da sconfitto, poi il campo dirà la sua.
Da capitano, pesano di più nell'ottica della partita i 2 gol che hai fatto oppure la paura che hai provato dopo il rigore che non sei riuscito a trasformare? No, quando è così i 2 gol non li conto più, conto solo l'errore che è quello più facile da ricordare. Quindi mi è dispiaciuto tanto sbagliare il rigore, ma alla fine è meglio succede a me che non a un ragazzino che magari ho le spalle larghe e così mi ha vendicato il mio compagno di squadra Anthony. Ecco, a proposito di spalle larghe, la spalla di Anthony Dalba è stata decisiva sul rigore di Mendes. Eh sì, lui quando viene in allenamento un po' cammina sempre così, no, sto scherzando, no, è stato fondamentale, veramente, abbiamo dei giocatori veramente formidabili, però ricordo che abbiamo giocato contro una squadra super, che gioca una categoria superiore, poi formata pure da veramente fenomeni, da cui tanti ex compagni, che voglio fare tanti complimenti anche a questa squadra, veramente formata da grandi, e un grande allenatore come Castiglione. Adesso, eliminato il Piazza Armerina, eliminato il Canicattì, adesso arriva il Regalbuto, altra squadra di A2, a questo punto non ci si pone più limiti. No, i limiti ci sono sempre, li mettiamo sempre, perché incontreremo anche una grande squadra formata da Giovanni Martinez quindi Zanchetta, dico qua, quindi formata veramente da grandi giocatori. Quindi la affronteremo normale, quella che viene ci prendiamo. Anthony, alla fine ci hai messo la spalla e hai portato la squadra al turno successivo. Sono molto contento di questo, aver vinto dopo una bella partita combattuta, un primo tempo e un secondo tempo giocato dai miei compagni abbastanza bene, questo dimostra che gruppo siamo e dove possiamo arrivare. Dopo l'inizio difficile in campionato adesso mi aspetto che cominciamo a ingranare anche lì. Abbiamo battuto già 3 squadre in Coppa Divisione e a questo punto non ci poniamo limiti. Tu tra le altre cose sei entrato a partita in corso, Sì. non è facile entrare subito in clima, specialmente quando la partita dopo il primo tempo era già bella combattuta. Sì, ma per come sono abituato sto peggio a stare in panchina perché incito sempre ai compagni che in campo sto più tranquillo. Ora ci sono 2 belle avversarie, arriva la Cirreale sabato, arriva il Regalbuto mercoledì in Coppa Divisione. L'obiettivo a questo punto è continuare su questa strada. Continuare a vincere, soprattutto in campionato dobbiamo cominciare a vincere, perché se no scappano tutte le altre. Mister, lotta dura, alla fine un colpo di spalla ha deciso 40 minuti veramente intensi. Sì, dai, ci sta tutto. È stata una partita bella master, bella tosta, anche se non ci sono stati grandissimi agonismi di personali eccetera, anche perché sono ragazzi che si conoscono da anni. Forse un po' nostro, un po' di rammarico per qualche occasione che potevamo sfruttare un po' di più, però è andata così, dai. Onore ai vincitori. Il cammino del Canicattì prosegue, ha sprombattuto in Serie A2, ovviamente testa al campionato. Certo, anche perché fra 2 giorni partiamo per questa trasfertina in Puglia e ci aspetta un'altra di quelle gare toste, perché ho già analizzato un po' gli avversari e hanno un modo di difendere abbastanza duro e tosto e dobbiamo recuperare le giuste energie fra domani e dopodomani.
È appena iniziata la seconda frazione di gioco tra Vis Palermo e Atena. Ricordiamo che il risultato è di 1-0 a favore della squadra ospite, firmato da Tirone. Il salto finale della Vis non si è concretizzato e adesso c'è sicuramente da rimboccarsi le maniche e fare il possibile per rimettere la pratica in equilibrio. Ovviamente sto parlando della squadra oggi padrone di casa, la Vis Palermo, che è sotto di un gol. Un cross in mezzo, ha stroncato la grande. Porta palla adesso la Vis Palermo, pallone in profondità. Il gioco Arena prova il cambio di gioco, ma è praticamente un regalo per D'Agati, che adesso rischia sulla pressione di Caccamo. Palla dall'altra parte, prova a giocare d'anticipo e anche molto bene Tirone, sponda per Di Stefano. Viene dentro al campo il 3 dell'Atena. Insiste la squadra blu che al momento conduce. Pallone dall'altra parte, Di Stefano ha provato un cambio di gioco abbastanza impreciso dove non c'erano maglie blu. Lancio lungo, cercato e servito anche molto bene. Visconti messo giù, attenzione il direttore di gara, fa giocare e allora si prosegue. Mule, pallone in profondità, anzi è D'Agati, ha dovuto quasi lanciarsi, poi Giorgio a lottare, lancio lungo, a cercare direttamente Giaccone, ma forse è troppo alto a livello di pressione. Adesso Giambrone attira la pressione avversaria a sé. E Giambrone andrà a lungo. Sento una sponda, Giambrone perde il controllo, lancio lungo in avanti. Prova ad andare Di Stefano che andrà a battere sto fallo laterale, ma intanto ci sono delle sostituzioni in corso. Vieni Johnny, vieni tranquillo Gio. Poi in avanti riesce a agganciarla l'11 dell'Atena. Fallo laterale, trovato un duello De Luca con Bartolomeo, a vincerlo è il giocatore della squadra blu. Poi in avanti lotta anche Tirone in mezzo a due avversari, ne esce in qualche modo Capitano Arena che la gioca per i centrali che adesso devono portare palla. Si rischia sulla pressione avversaria, gioca bene d'anticipo Bartolomeo, adesso si prova questo cross in mezzo tra le parti di Ambrogio. Lancio lungo a parte del portiere dell'Atena. Adesso prova ad andare in qualche modo Tirone. Costruisce sulla manovra la Vis Palermo. Arena porta palla, Arena va al lancio lungo, ha cercato in questo caso Di Caccamo che si è un po' accentrato, adesso chiude bene Mule, adesso prova ad andare a accelerare D'Agati che parte forse un po' troppo basso per progredire in avanti, chiude male Arena, ma occhio perché c'è Tirone da quella parte, se ne accorge, qui
Ignoffo che ha provato a spazzare questa palla, va giù, insiste per il tirone D'Agati, bella la giocata e adesso può attaccare l'Atena con questa conclusione, non la tiene Russo e c'era il gol da parte di Chiarelli, annullato per fuori gioco dal direttore di gara, ma aveva raddoppiato l'Atena. Ha rischiato tantissimo Russo di mettere nei guai i suoi non tenendo questo pallone. Adesso Chiarelli può andare dall'altra parte, si accende l'Atena, questo gol purché annullato sta dando un po' di entusiasmo, un po' di voglia di far male alla squadra avversaria, ma intanto c'è calcio di punizione, ha munito il 6 della Vis Palermo e allora altra occasione per l'Atena. Ci sarà questo calcio di punizione, andrà alla battuta Giorgio, Giorgio va in mezzo ma il pallone è troppo impreciso.